Poco, manca poco, già, già lo vedo, è lì, vicino, il Monte Camino, no, era solo una duna, peccato, ho sonno, non dormo da giorni, ho perso tutto, sono solo, sono mesi che non vedo anima viva, ma prima o poi incontrerò qualcuno, no? Finalmente, acqua, qui, ai miei piedi, mi chino, provo a bere, no, sono sabbie mobili, mi salvo ostento, che disdetta, già pregustavo le labbra bagnate, sono, sono giorni che non bevo nulla, ho esaurito le scorte, non mi reggo più in piedi, ho bisogno di aiuto, qualcuno mi aiuti, eccola, svetta alta, una torre, riparo, civiltà, no, è una roccia, maledizione, ormai ho perso il conto dei giorni, da quando ho imperverso a questa tempesta, ho la sabbia negli occhi, in bocca, nello stomaco, ormai mi trascino, striscio, sono esausto, il mio pokemon, è morto, ho mangiato il suo cadavere, forse, forse avrei dovuto cuocerlo, non starai così male, sì, cuocerlo, ma con cosa? E non ho più l'attrezzatura, l'ha portata via la tempesta, mi fa male lo stomaco, ormai sono allo stremo, non ci credo, un uomo, sì è lì, ai piedi della duna, sono sicuro, stavolta, stavolta non è un'illusione, corro, come faccio non lo so, ma corro, urlo, si volta, non è possibile, è, è davvero un uomo, lo abbraccio, forte, così forte da sentire dolore, anche lui sembra contento di vedermi, mi stringe a sé, chiedo da bere, inizio a sentir colare del liquido sulla mia bocca, ha un gusto strano, ma mi piace, però, però l'indigestione deve essere davvero grave, crollo a terra, ormai, ormai non vedo più nulla, peccato, perché il cappello di quell'uomo era davvero bello, quando mi sveglierò, penso che gli chiederò dove l'ha comprato, grazie a tutti